La Befana La carovana della Befana stanotte passa a schiena bassa, zitta zitta fra neve fitta. Cento cavalli, la Befana in testa, il suo gatto porta cesta. Un buffo cane dietro con il metro per misurare la fila lunga che fanno i capricci di tutto un anno. Va lontana, lontana la carovana, lenta, lenta, mentre il bimbo si addormenta. Veloce come un fiato quando si è addormentato. Non la puoi vedere fra le raffiche delle bufere. Non la raggiungi mai. Nei sogni che farai, la incontrerai un momento e sparirà nel vento.